Prendiamo contatto con la quarta vertebra, primo intervento è andato, aspettiamo. In questo caso la tecnica consiste in questo. Proseguiamo con any traction. Nothing. Try hand. Ooh. That was actually the right shoulder. L1, rilassata. Perfetto. Pancia sopra. Nota. Venire giù le gambe, chiediamo alla paziente di rilassarsi. So we're going to try the traction laying down. Let's see if we can hear anything. Adjust the pillow. Ooh, pretty good. Now we'll do the knuckles for good measure. Back. Ooh. E poggiamento. Rilassatissima, perfetto. 휴메러스를 잡고 여기 휴메러스 잡고 쳐요. 위에 다리 위에 긴장. Prendiamo il contatto e effettuiamo rapidamente. Pulled out of the hood, Toyota. Drove back to the hood, Lambo. Crush jams in my soda. Ride city with my eyes closed.